sconfitto e pareti. Vanne vengo la prova a norma che mi giova nello stesso locale. Alternar non mi aspetta i consueti. Il nido non si alto è. Io la secondo. Adesso a doppio fondo la sala. Ecco. All'aperto. Un fianco scorre. Capisco, capisco. Un altro cimola. Bella dimora frivola. Salta come una torre, da terra sino al tetto. E una casa soffietto. Questa è la cameriera che della vostra sposa fu già serva amorosa. Il cuoco, il servito son confusi del grande onor di nobi. Ora leggera, raggio di sol nascente, pesana Roma. Sorride vostro amore, il viso in fondo è fiore di selzaglio, con la mano ai piaci la trama, sbaglia il sorriso. Sposa. Tutto è pronto, ogni cosa, tramperla di sensale. Qui verrà l'ufficiale del registro, i parenti, il vostro console, la fidanzata, qui si firma l'atto che il matrimonio è fatto. E son molti parenti, la suocera, la nonna, lo zio Bonzo, che non ci degnerà di sua presenza. Le cugine e le cugine mettiamo fra gli ascendenti ed i collaterali un due dozzine. Quanto alla discendenza provvederanno assai. Vostra grazia e la bella butterfly, la perla di sensale. Il buon sensale. Oh, quei ciottoli mi hanno spiaccato. Ben arrivato, ben arrivato. Oh, questo tono, qualche risposto. Casetta che obbedisce a bacchetta vostra, la comperai per 999 anni, con facoltà ogni mese di rescindere i patti. Sono in questo paese, elastici del parcase i contratti, e l'uomo esperto ne profitta, certo. Ovunque a
di fiori freschi, una stella dai raggi d'oro, e per nulla sol cento yen, se vostra grazia mi comanda, ce n'ho un assortimento. Va, conduci la goro. Mi prende, sareste addirittura cotto? Non so, dipende dal grado di cottura. Amore a grillo dir non saprei, certo costei, ma con l'ingenue arte invescato, lieve qual tenue vetro soffiato, alla statura, al portamento, sembra figura da paravento, ma dal suo lucido fondo di lacca, come con subito moto si stacca, al parapallita scolazza e posa, con tal gratitta silenziosa, e di ricorre a me. Sarebbe gran peccato le lievi ali strappar e desolar, forse un credulo cuor non sarebbe io garbato, e fa che vi si sarebbe gran peccato e ti frega
la vostra famiglia lontana. Il giorno in cui mi sposerò con te le nozze, c'è vagabondo che a sentirlo non sia di gran rosaria, e pur con ordinaria ricchezza, ma il torrente
sonnambula quando parlo mi infiamma. E ci avete sorelle? Non, signore, ho la mamma. Una nobile dama. Ma senza farle torto, povera molto anch'essa. E vostro padre? Morto. Quant'anni avete? Dove? Nove. 10. Crescete. 20. Calate. 15. 20. Sono vecchiati già. 15 anni. 15 anni. L'età dei giochi. Dei confetti. Fate presto. E che burletta la sfida della nuova parentela, colti in prestito a mesata. C'erano dietro quella terra di bersaglio Paola, sola mia suocera si cela. E quel coso da strapazzo, e lo zio briaco in panzo. Uno specchio
barattolo? Un vaso di pittura. Poi può. Mi spiace. Via! E quello? Cosa sacra mia? E non si può vedere. C'è troppa gente. Presente del Mikado a suo padre con l'invito. E suo padre ha obbedito. Gnotto che quei pupazzi avete detto son l'anime degli uomini. Rispetto. Franklin Pinkerton, luogotenente nella cannoniera Lincoln, marina degli Stati Uniti, America del Nord. E dalla damigella Butterfly, del quartiere d'Omara, Nagasaki, d'unirsi in matrimonio, per dritto il primo, della propria volontà e della per consenso dei parenti qui testimoni all'atto lo sposo poi la sposa e tutto è fatto. Proverò.
ed eccoci in famiglia. Sbrighiamoci al più presto, in modo onesto. Che fai, l'amante? M'han detto che laggiù, fra la gente costumata, e questo è il segno del maggior rispetto. Zanami, sarunda, si quel cane. Chi brontola lassù? E Suzuki, che fa la sua preghiera sera. Sera
a voi chiudete. Sì, sì, noi tutti soli. E fuori il mondo. E il bonzo furibondo. Adesso voi
sai perché? Perché non fugga più. Io t'aggermita, ti sarò palpitante, sei mia.
Oh.
con me tornerà. Benvenuto in casa.
grazie. Oh. Preferite forse le sigarette americane? Grazie. Ho da mostrarvi. A voi! Mi scrisse Benjamin Franklin Pinkerton. Davvero? È in salute? Perfetto! Io sono donna più lieta del Giappone. Potrei farmi una domanda? Certo! Quando fanno l'ornito in America i petti rossi? Come dite? Sì, prima o dopo di qui. Ma perché? Mio marito ha promesso di ritornare nella stagione beata, che il petti rosso rifà la nidiata. Qui l'ha rifatta per ben tre volte, ma può darsi che di là usi di diarmi spesso. Chi ride? Oh, c'è una coda, uno un cattivo. Dodo. Zitto! E mia sonna, prima rispondete alla domanda mia. Mi rincresce, ma ignoro. Non ho studiato ornitologia. Orni? Ettologia. Non lo sapete, insomma. Oh, dicevamo. Ah, sì. Goro appena che Pinkerton fui in mare, mi venne ad assediare, conciarle con presenti per ridarmi ora questo o quel marito. Ora promette tesori per uno scimolino. E le povere in canna, i suoi parenti l'hanno tutti rinnegata. Tutte quante e il divorzio mi francò obbligato. A voi però giurerei che vi costante trasmetter non riesco. Dille servi oro a domare un palazzo principesco. Già ricate la mia fede, ma ricata ancor si crede. Non mi credo, sono solo. Ma la legge io per la moglie l'abbandono al divorzio e vi parò. La legge giapponese, non già del mio paese. Quale? Gli Stati Uniti. Oh, infelice. Si sa che aprir la porta e la moglie cacciar per la più corta. Qui divorziar si dice, ma in America questo non si può, vero? Vero, vero. Là un bravo giudice si è rimpettito, dice al marito, lei vuole andarsene senza un perché. Oh,
sotto il tè. Cecità segnalata è già la nave di Pinkerton. Quando essa lo rivela, vedi non vuol mostrarsi, io venni appunto per levarla d'inganno. Dice proprio così? Sì, così dice. Ma se ad ogni momento... Taccio, taccio, più nulla. Da quel tempo felice tre anni son passati. Anche lui l'ha contati. E forse butterfly non mi rammento più. Non lo rammento, Suzuki, Dio tu. Non mi rammento più. Pazienza. Circospezione prepararla. Ritorna al colpo. Quando? Presto, presto. Velone. Qui troncarla conviene, quel diavolo d'un Pinkerton. Ebbene, che fareste, Madame Butterfly? Se non dovesse ritornar più mai.
potrei far? Tornar a verte in la gente col cantar? Oppur meglio morire? Di strapparvi assai mi costa, ma i miraggi ingannatori accogliete la proposta di per ricco gli amatori. Voi, voi signor, mi dite questo, voi? Santo Dio, come si fa? Voi son dupe, presto, presto, e sua grazia se ne va. Mi scacciate? Ve ne prego, già resistere non fare. Voi brutale non lo nego. Oh, mi fate tanto male, tanto male, tanto, tanto. Thank you.
padre lo saprà, te lo prometto. Thank you.
Thank you.
Alfonso, già del mio danno tutti contenti. E io adore coi suoi l'acquore. Beffati, scornati, beffati, spennati, gli ingrati. È fatto! Rosso nei capelli, così nello sciose orfare tre forellini per ricutta e stare zitti come topolini ad aspettar.
Cosa? Chi è? Chi è? È venuta con me. Chi è? Chi è? È sua moglie. No! Ma del bimbo
sia solo accanto. Nella grande cader morta sull'attimo. Vespa, voglio che tu risponda. Abbandonar mio figlio.
Thank you.
you